5, 4, 3, 2, 1, vai! 6, sinistra 5, sfiora piante, destra 4, meno, 30, destra 4, doppia stringe, scende la seconda, 30, scende, destra 3, tieni, con sinistra 3, a fine ponte chiude 2, scivola, e tardi, destra 3, con sinistra 4, meno, 30, tardi poco, destra 3, 40, sinistra 5, e sinistra 3, con destra 4, lunga lunga, 30, sacrifica, sinistra 4, tieni, e tardi, destra 3, meno, e sinistra 3, umido, e sinistra 2, scivola, per sinistra 3, sporca, e destra 4, tieni, e subito sinistra 2, tardi, destra 3, stringe, salta, 30, sinistra 5, 80, cartello, destra 3, con sinistra 2, 30, destra 4, poco sporco, e destra 4, attento, 80 sinistri, dopo cartello, sinistra 4, lunga, scende, 30, sinistra 5, lunga, per tornante destro, dai bene, dai bene, 30 sinistri, in destra 5, 30, sinistra 4, per destra, sinistra 4, vai, 60, sinistra 5, con destra 4, con sinistra 4, con tardi poco, destra 3, 30, tornante sinistro, stesso di prima, destra 5, con sinistra 4, lunga 40, destra 4, tieni, in sinistra 4, vai, in sinistra 4, vai, e destra 3, con sinistra 2, in destra 2, vai, in sinistra 3, in destra, sinistra 5, 40, tornante destro, bravo, 70, destra 5, lunga, con sinistra 3, più, per destra 5, 50, al secondo rovescio, destra 5, 30, tardi poco, sacrifica destra 4, con sinistra 3, attento, sinistra 4, in destra 4, vai, 30, destra, sinistra, destra 5, 50, tornante sinistro, 30 destri, con sinistra 4, con destra 4, in sinistra 3, con destra 3, 30, tornante destro, 30, destra 4, in sinistra 3, scivola, umido, con destra 3, più, in sinistra 4, no, in destra 4, meno, e sinistra 5, 80, chicane singola, entra sinistra, entra sinistra, per destra 5, e sinistra 5, e sinistra 4, più, 30, stai sinistra, inversione destra, sinistra 3, vai, destra 5, lunga, spiora, sinistra 5, e sinistra 5, con destra 5, 70, destra 5, con sinistra 4, 40, sinistra 4, con destra 4, 70, destra 4, con sinistra 4, 30 muove, chiude 3, chiude 3, chiude 3, e destra 4, 30, tornante destro, meglio di 2, 30, sinistra 4, vai, e tardi, destra 3, più, con sinistra 5, e tornante sinistro, e destra 4, vai, 30, tardi poco, sinistra 3, con destra 3, più, con sinistra, in tardi poco, destra 2, in sinistra 4, con tardi, destra 3, e destra 5, 40, tornante sinistro, destra 5, e destra 3, scivola, con sinistra 4, più, 30, sinistra 4, in tornante destro, 60, sinistra 4, lunga, tieni, allo spiazzo, entra, con destra 4, 30, sfiora, sinistra 3, con sinistra 3, lunga, tieni, in destra 2, apre, 30, tornante sinistro, per destra 5, 30, destra 4, salta, 30, sinistra 4, 30, destra 2, lunga, umido, umido, 30, sporco, salta, sinistra 4, sporco, e sinistra 2, gira, destra 3, e sinistra 3, meno, destra 2, lunga, apre, 30, tardi sinistra 2, scivola, su griglia, per destra 3, vai, 50, destra 4, e sinistra 5, 40, sinistra 5, sudosso, 40, destra 5, rotta, 30, sinistra 4, più, mossa, e destra 4, meno, e sinistra 5, 30, sinistra 4, 40, sinistra, destra 5, salta, 40, a rosso, destra 3, vai, 50, sinistra 4, lunga, chiude, scivola, umido, per destra 4, 30, a rosso, destra 3, con destra 3, tieni, inna, sinistra 2, e sinistra 3, più, 30, destra 3, 30, destra 2, tieni, con sinistra 2, lunga, sporco, sporco, per destra 3, e destra 2, scivola, scivola tanto, con sinistra vai, e sinistra 2, gira, 60, sinistra 2, gira, tardi, destra 3, per sinistra 5, 60, sinistra 4, 60, sinistra 3, scende, cambio sfalto, no, 30, salta, destra 5, e sinistra 4, con destra 4, in anticipa, sinistra 2, 30, sinistra 4, meno, con destra 5, 40, sacrifica, sinistra 3, con inversione destra, e sinistra 3, destra 4, lunga, tieni, con sinistra 3, più, per tardi, destra 3, 30, inversione sinistra, 80, palo sacrifica, destra 3, lunga, chiude, per sinistra 2, apre, 40, albi ritardi, sinistra 2, con destra 2, 30, albi ritardi, inversione destra, per sinistra 2, per destra 4, tieni, per sinistra 2, tardi, destra 4, lunga, per tardi poco, sinistra 4, attento, con destra 4, vai, 60, tardi, destra 2, attento, per sinistra 2, apre, 30, destra 2, per sinistra 3, lunga, apre, 40, tardi, destra 2, lunga, apre, stop, 47.